cantate all'italiana, come questa celebre. C'è perfino chi dice che la canzone in lingua ebbe origine da quella in dialetto partenopeo. Funiculì funicula, scritta nel 1880, fu uno dei primi grandi successi. Ma sono gli anni del Café Chantant che vedono le prime grandi affermazioni della canzone italiana, come questa, che è del 1918. Ed io pensavo ad un sogno lontano, a una stanzetta ad un ultimo piano, quando d'inverno al mio cuore si stringeva, come pioveva. Fin dal suo apparire, siamo nella seconda metà degli anni venti, la radio diventa un mezzo potente per il lancio delle canzoni. Da quel momento, attraverso l'etere, entrano nelle nostre case le note delle nuove canzoni destinate subito al successo. Laggiù nell'Arizona, terra di sogni e di chimere, se una chitarra suona, cantano mille capi nere. Poi il cinema, soprattutto i film degli anni 30 e 40. Dallo schermo le grandi voci della lirica, da Beniamino Gigli a Gino Becchi a Tito Schipa, portano al successo alcune delle più belle canzoni italiane. Solo per te, Lucia, va la canzone mia, come in un sogno di passione. Neppure la guerra riesce ad arrestare l'ispirazione dei nostri autori di canzoni. Sono motivi non di rado malinconici, ma sempre in grado di alleviare i dolori di quegli anni terribili. Sola in una notte di tormento, io t'ho sognato tanto tanto da non scordarti più. Poi anche la guerra finisce e seguono gli anni della ricostruzione. Nonostante l'arrivo dei nuovi ritmi d'oltreoceano, tante nostre canzoni, italianissime nell'ispirazione musicale e letteraria, riscuotono un grande successo, come l'indimenticabile Dove sta Zazà. Alla fine degli anni 50 la ricostruzione è ormai un fatto compiuto. Anzi, siamo in pieno boom economico. La vita è tutta un festival. Quello di Sanremo, però, è il più spettacolare e il più seguito. Nell'edizione del 1958 vince Nel blu dipinto di blu, che segna una svolta nel mondo della canzone italiana. Volare, oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice. Nella scia di Modugno si mettono tutti i nuovi autori della canzone italiana, che, essendone spesso anche gli interpreti, vengono chiamati cantautori, come Umberto Bindi, uno dei più acclamati col suo notissimo Il nostro concerto. Ovunque sei ascolterai, accanto a te mi troverai. Lei ha ascoltato poche battute di nove canzoni soltanto. Pensi,
Nella raccolta che le stiamo presentando ce ne sono 106, tutte le più belle, scelte dagli esperti di selezione tra migliaia di canzoni scritte in più di 70 anni. E chi le canta? Selezione dal Reader's Digest ha chiamato gli interpreti più qualificati, più amati, i veri protagonisti di quella meravigliosa favola che è la canzone italiana. Ecco cosa troverà nella nuovissima raccolta musicale di Selezione dal Reader's Digest, Canzoni all'italiana. Un album di ricordi dolci e amari, di momenti felici e dolorosi, ma soprattutto una grande rassegna delle nostre più belle canzoni. Legga il repertorio completo di Canzoni all'italiana e i particolari dell'offerta sugli stampati che accompagnano questo saggio sonoro, col quale abbiamo voluto darle soltanto un'idea di questa nuovissima raccolta musicale di Selezione dal Reader's Digest. E ci auguriamo di esserci riusciti.